Teo, ti prego, quando vedrai che per me sarà finita, portami a Parigi. È lì che voglio morire. Teo, ti ho sposato perché mi dai la forza di sperare ancora. Tu così giovane, io che mi sto spegnendo. Tu immenso ed io minuscola. Vedrai, canteremo insieme. Ti farò cantare all'Olimpia, diventerai famoso. Che importa quello che gli altri pensano, che non mi ami, che non sai cantare. Mi accompagnerai fino all'ultimo giorno di vita, un anno di vita insieme. Restami accanto, Teo, e canteremo all'Olimpia, a Bobino. Dai, cantiamo. A che serve l'amore? À quoi ça sert l'amour? On raconte toujours des histoires insensées. À quoi ça sert d'aimer? L'amour ne s'explique pas. C'est une chose comme ça qui vient, on ne sait d'où, et vous prend tout à coup. Moi j'ai entendu dire que l'amour fait souffrir, que l'amour fait pleurer. À quoi ça sert d'aimer? L'amour, ça sert à quoi? À vous donner de la joie avec des larmes aux yeux. C'est triste et merveilleux. Pourtant on dit souvent l'amour c'est décevant. Il y en a un sur deux. Hai voluto portarmi in Riviera. Grazie di restare accanto a me fino alla fine. Lo so, non resta quasi più nulla di me, solo la mia voce che ti piace tanto. Ho 48 anni e tanti, tanti di più. Adesso anche la broncopolmonite. Tu porta il mio corpo a Parigi se muoio, promettimelo. Sto per morire, Teo. A Parigi sono stata bambina. Li vedo ancora i venditori ambulanti, i bambini come me. Parigi, l'ipocastano. Vedi quella strada? Là c'è mamma che sta cantando. E papà, vedi, ecco papà, guarda com'è bravo a camminare sulla testa. Ehi, sono qui. Perché non mi guardate? Una monetina. Ehi, chi mi vuole bene? Teo, tu mi vuoi bene? Ma sì. Évidemment, il y a parfois des heures un peu difficiles, mais tout s'arrange bien, ma foi. Avec Paris, c'est si facile. Pour moi, Paris, c'est les beaux jours, l'air et léger, graveux ou tendre. Pour moi, Paris, c'est mes amours, et mon cœur ne peut se reprendre. Paris, tu es la gaieté, Paris, tu es ma douceur aussi. Toute ma tendresse, Paris, des gamins, des artisans, et des camelots et des agents, et des matins de printemps. Paris, l'odeur de ton pavé de bois, de tes marronniers du bois, je pense à toi sans cesse. Paris, je m'ennuie de toi, mon vieux. On se retrouvera tous les deux, mon grand Paris. Un giorno ho conosciuto un poeta, Jean Cocteau. Era la fine degli anni 30. Quel giorno mi disse: Edith, sono tanto felice di conoscerla. Lei è la poesia della strada. Vedrà che ci intenderemo, noi rimarremo amici tutta la vita. Era vero. Amici al punto che il giorno in cui morirò, morirà anche lui, soltanto poche ore dopo. Aveva scritto per me delle parole bellissime. Voleva pronunciarle alla radio quel giorno, il giorno della nostra morte. Ha preferito andarsene anche lui.
l'11 ottobre 1963. Qualcuno le ha lette al posto suo. Eccole. Guardate questa personcina, le cui mani sono quelle della lucertola sui muri diroccati. Guardate la sua fronte da Bonaparte, i suoi occhi di cieco che ha appena riacquistato la vista. Come canterà? Come si esprimerà? Come riuscirà a far uscire dal suo petto angusto i grandi lamenti della notte? Ed eccola che canta. O meglio, come un usignolo in aprile, lei prova il suo canto d'amore. Avete sentito la fatica dell'usignolo? Pena. Esita, stride, si strozza, si slancia, ricade. E all'improvviso trova, vocalizza, sconvolge. Una voce che la pervade dalla testa ai piedi srotola un'onda altissima di velluto nero. Non è più Edith Piaf a cantare. È la pioggia che cade, il vento che soffia, il chiaro di luna che stende la sua coltre. Non c'era mai stato un Edith Piaf, non ce ne sarà mai più un'altra. Ti ringrazio per la vita che mi hai dato. Ora accoglimi nella tua casa. Ho sempre creduto in te. Non rimpiango nulla, né il bene che mi hanno fatto né il male. Tutto questo per me è uguale. Ho pagato, cancellato, dimenticato, me ne frego del passato. Con i miei ricordi accendo un fuoco. Le tristezze, i piaceri, non ho più bisogno di loro. Cancellati i miei amori con i loro tremolii, cancellati per sempre. Io riparto da zero, perché la mia vita, la mia felicità, oggi, cominciano con te. No, rien de rien. No, je ne regrette rien. Ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal, tout ça m'est bien égal. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. C'est payé, balayé. Mes souvenirs, j'ai allumé le feu, mes chagrins, mes plaisirs, je n'ai plus besoin d'eux. Balayer les amours avec leur trémolo, balayer pour toujours, je repars à zéro.
Grazie.